Buongiorno, ecco lo sbadiglio e benvenuti in questo nuovo video, sono le 6 Sono le 6 di mattina, stiamo partendo per l'ultimo mercatino prima delle vacanze Amore, devi tirar su Tutte morghe amore Tutte morghe Allora Quale c'è la nebbiorina? Di settembre Allora stanotte ho fatto di nuovo la tempesta, ma non tempesta esagerata Diciamo che è rinfrescato, stamattina c'è bel fresco E sì, c'è bel fresco stamattina, si contano 22 gradi Ma guarda che bella l'alba Comunque stavo dicendo che ci avete già augurato buone vacanze, noi vi ringraziamo Ma noi abbiamo ancora una settimana di lavoro Piena Non è? Eh Che fai sbadigli anche te? Ma stanotte con quella sveglia lì, ma sbaglia l'ha suonato un po' più a lungo Non la sentivo io, eh? No, no, l'ho sentita Hai sentita te? Sì Eh sì, more, mamma arriva dietro al coppino Ma poi che si alza più? Comunque abbiamo una settimana intera di lavoro Perché noi partiremo sabato prossimo, per cui capisci oggi è domenica Ora di sabato, infatti Marco va al lavoro fino a venerdì Poi ci si prepara E si parte, viva! Oggi invece andiamo a Como, ultimo mercatino Oggi danno bel tempo, ho già guardato il radar svizzero Che non sbaglia un colpo il radar svizzero Mamma mia E non sbaglia un colpo E oggi dà bello tutto il giorno Speriamo che non fai il 33 gradi di ieri Che oggi sia un po' più, eh? Beh, ma dopo il temporale di stanotte è un po' più fresco Dovrebbe esserci Infatti Niente, guarda che bella l'alba Noi adesso entriamo in autostrada E ci vediamo dopo a far colazione Perché ovviamente la colazione è sacro, santa Ma dopo Eccoci Tappa fissa Autogrill di Villoresi Villoresi Est Che noi chiamiamo il cono comodo Villoresi Est Ah sì, vedi Villoresi Est Ah, non c'è tanta gente, dai C'è la musichetta Ovviamente devo Mettere La velocità Morghe, amore Morghe Ah, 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 ah Sì, a segno Eh? È passato Allora, succo d'arancio per Marcolino Cappuccio chiaro per me No, spremuta, spremuta Ah, sì, spremuta, scusa È super una cosa, spremuta l'acqua Eh, certo Vegana vuota e vegana Chi di bosco Va bene, dai, buona colazione Buona colazione Eccoci, salto temporalone Giornata bella Non fa caldissimo, si sta bene Come si sta Diciamo, riempiendo piano piano Noi siamo piazzati qui E questa è la via Via Muralto Dai Bello il cielo Bella la giornata Marco Saluta More Saluta Ciao E niente, questo è Dai Vediamo come va oggi Bello Sto scorcio La scorzione Va dopo Ciao mamma Eccoci qua Siamo già Siamo già Piazzati Lì c'è la Giovanna Oggi è venuta anche la Giovanna Eccola là E niente Ma noi siamo piazzati qui E poi c'è tutta la via Si sta riempiendo Una bella giornata Tutto a posto Ciao mamma Arie Eccoci Siamo a mezzogiorno Preciso Papa time Papa time E viva il papa time Dai vieni anche tu Al papa time Assaggialo anche tu E viva il papa time Dai vieni anche tu Al papa time Dai provalo anche tu Vi ho fatto un'altra carcincina Mi avevo mai cazzati per tutto Guarda Buttati Buttiamoci Buttiamoci E' un buono durino arriva E' buono amore Guarda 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 l'orizzonte di riso Guarda Mora abbiamo fatto una foto di coppettina E lui si prepara Ma non l'ho capita io Dai tira su Più vicino al viso Gira il cucchiaio Buono Buono Fai finta di azzannare col cucchiaio E' vuoto la zanni Ma te non sei a posto eh Tira su quel ciottolone Dai E' buono E' buono E' un sorrisone Non lo fai Eccolo Ciao dai Mangiamo va Buon appetito E' buono amore Dai meno male A dopo Allora ragazzi abbiamo abbandonato il nostro gazebo Perché sono venuti qua all'ombra Perché non ce la facciamo Al sole non ce la facciamo Cioè io non ce la faccio Cioè quando picchia picchia Allora sembrava un po' nevoloso Però quando esce è incredibile No? Non c'è questa storia Forza Allora Dai vieni anche tu Al merendero time Dai provalo anche tu E' il merendero time Dai prendi Dai vieni anche tu Al merendero time Massagialo anche tu Allora Allora Cappuccio ginseng Io Cappuccio chiaro Perché ragazzi Qua bisogna svegliarsi Che? Da zelmedes? Da zelmedes Come dice Marco Allora Tornate sotto il gazebo Amore Ma sei Allora Perché non riesci più Andare indietro Ma sennò Andresti ancora indietro Con la tua seggiola Mi caggia l'ombra qua dietro No Com'era la seggiola nuova Che abbiamo comprato No amore C'è la ringhiera dietro Oh Non è che devi dormire eh Pronto Però sei ipotesi Certo Più avanti Questa potrebbe andare Qui indietro E Mone Non sei qui per dormire eh No Non so Non mi cassa dormire Eh ma ti sei già Vale Via Giù il gettone Tipa Te Comunque sono le 5 e 11 17 e 11 Ragazzi Calma piatta Non c'è tanta gente Vedi Mamma Allora ragazzi Noi stiamo cominciando a smontare Finalmente è arrivata l'ora Siamo stanchi E adesso comincio a rassettare il tutto Allora ragazzi Mamma mia Finalmente in macchina Ma guarda che bella giornata Guarda che bel panorama Guarda che bella Che bella Che bella Che bella Adesso noi stiamo per uscire da Como Adesso troveremo un po' di traffico Sicuro Guarda Guarda Io sono morta Tanto per cambiare C'è il caldo T'ammazza E dire che oggi Non ha fatto caldissimo Comunque La brava L'umidità La affa Sì Allora La giornata è stata Una bella giornata Siamo stati in compagnia Oh no amore Sei stanco anche te Da 1 a 10 È 8 È 8 È 8 È 8 È 8 È 8 E' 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 8 Scusami Perché devo morire Descartes Aspetta che Aspettiamo un po' Che faccia effetto Sì Non si può stare Ragazzi Io sono morta Comunque Questo è stato Ultimo Mercatino Prima delle vacanze Allora Noi partiremo Sabato prossimo Per cui Marco Ancora tutta la settimana Di lavoro E anch'io E io appresso Ovvio E poi niente Poi Si parte E poi Verrete con noi Sicuramente Faremo i vlog Al mare Allora Se riesco A pubblicarli Li vedrete Nel mentre Che li stiamo facendo Se non riesco A pubblicarli Li vedrete Quando torneremo Per cui Per cui State tranquilli Questa settimana Caricheremo Qualche video Qua e là Se lo usciamo E La prossima settimana Che saremo Appunto In vacanza Dal 5 Se non vedete Video Non vi allarmate Tranquilli È perché Non riusciamo Anzi Se volete Seguirci Su Instagram Io farò Storie Questo è chiaro Taris Creazioni Su Instagram Ci trovate Farò storie Quelle vanno Dirette Per cui Non c'è il tempo Di aspettare Che editi Che fai il video Che lo editi Che lo pubblichi Quelle lì Sono immediate Per cui Proprio In tempo reale Per cui Se volete Seguirci Anche su Instagram Magari Troverete Qualche chicca In più Delle nostre giornate Della nostra avventura Ti capi Niente raga Noi adesso Avremo un po' di traffico Un'oretta di strada E poi Siamo a casa Eh Qua adesso C'è il traffico Amore Devi andare sulla destra Niente ragazzi Spoliciate Se vi è piaciuto Il video Condividete Scampanellate Buone ferie A chi parte Buone ferie A che giornate No vabbè Ma questa settimana Facciamo ancora video Se riusciamo Perché siamo ancora Al lavoro Noi questa settimana Per cui Buone vacanze A chi A chi è in vacanza E chi deve partire Ma noi Prattiremo Fine settimana Per cui Ancora Noi non siamo In vacanza Va bene Comunque niente ragazzi Spoliciate Se vi è piaciuto Il video Condividete Scampanellate E alla prossima Ciao